5, 4, 3, 2, 1, drive 200, attento, sinistra 2 meno lunga, esci chiude, 100 Rail, occhio, destra 2 lunga, chiude, 2 meno, 100 Tornante destro Inattento, curvone, sinistra 2, esci chiude, 20 Anticipa sinistra 2 meno meno Subito accenno destro, lungo, chiude, 2 al muro e continua lunga E accenno destro Subito al muro, attento, sinistra 2 meno lunga lunga, chiude, 20 Muro, curvone, destra 2 lunga, chiude, 20 Occhio sinistra 2 lunga, chiude Per accenno destro e destra 2 buona, chiude, 50 Cartello occhio sinistra 2 buona, 100 Palo sinistra 2 buona e pericolo sinistra 2 buona lunga, chiude 2, 100 Occhio dosso destra 2 buona, inattento, accenno sinistro lungo lungo, subito a destra 2 meno In sinistra 2 buona, 2 tempi, 200 Dosso lungo, subito accenno sinistro lungo, esci chiude, 200 Accenno destro, 100, dosso lungo, occhio subito a destra 2 tieni 2 tieni, per accenno sinistro E accenno sinistro, 20 Arrae l'accenno destro, chiude Per dosso sinistro, per destra 2 buona, 20 Occhio sinistra 2 buona, esci su dosso E accenno sinistro, per accenno destro, subito a destra 2 buona In destra 2 buona lunga, chiude 2 Chiude 2, 10, sinistra 2 buona, esci, chiude stretta, 100 Arrae visci da destra 2 meno, tieni Pari come stamani, 50, occhio visci da sinistra 2, chiude subito, 2 meno, 20 Destra 2 meno, in sinistra 2 meno, apre 2 buona, 100 Via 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 Destra 2 meno, 2 meno, bene E accenno destro, subito occhio, sinistra 2 chiude subito, esci dosso dritto, 100 Occhio destra 2 lunga, esci, chiude In pericolo sinistra 2 buona, esci, chiude, stretta Subito accenno destro, 100 Dosso destra 3, 2 tempi, 100 Staccata assaggia viscida, rail, sinistra 2 buona, esci, chiude, 50 Dosso destra 2 buona, tieni e taglia, subito occhio, accenno sinistro E accenno sinistro, 20, accenno sinistro, 20, arriva a destra 2 meno, lunga Subito sinistra 2 buona, tieni, umida, 100 Occhio destra 2 buona, accenno sinistro, subito occhio destra 2, lunga lunga, gira, chiude, 20 Sinistra 2 meno, tieni, 20 Occhio destra 2 buona, stretta, 100 Destra 2 meno meno, tieni Occhio sinistra 2 e a rail, sinistra 2 meno, tieni, due tempi Subito destra sinistra 2 buona, 100 Staccata, tornatone, destro 100 a pista, accenno sinistro, sconnesso, inerrai l'occhio, destra sinistra 2 meno, meno 20 Sinistra 2 buona, tieni, e accenno sinistro, andiamo Indosso lungo, 50, attento, stacca prima, destra 2 meno, tieni Per sinistra 2 meno, 20 Occhio destra 2, scivola e destra 2 buona, 20 Accenno destro, lungo giù, in sinistra 2 meno meno, 2 meno meno, stacca bene Per accenno destro, ci siamo, bravo Stefano Accenno destro, 100, destra 2 buona, e si chiude Subito sinistra 2 buona, suddosso, tieni, 100 Occhio sinistra 2 buona, lunga, chiude stretta Per destra 2 buona, butta fuori, forse sporca, 200 Via via giù, 200 giù, dai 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 dai, andiamo Giù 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 giù, via, via via via, 21 Laasanza 2 buona, non facendo